Lui l'abbia persa! Ammo loro, capite? Dai ragazzi, dai, dai! Giorgino! Se oggi vinci fuori dal comune, eh! Ti capite, eh! Anche a fare dal mondo! Oh, Stefania, se oggi vincete... Hai capito, eh? Una viva cosa! Dai Matteo, dai! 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 Dai, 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 Matti! Dai, Matti! Dai, Matti! No, voglio... Che è tanto? No, si è tanto... No, si è tanto... No, si è tanto... Bella! Dai, dai! Dai, Matteo! Dai! Dai, Matti! Dai, Matteo! Porca miseria! Dai, dai! Buon anno! Buon anno! Sani, mia compagno! Brava! Bravo, Luca! Bravo, Luca! Torni! Fermo, arbitro! Fermo! Tu hai conto che tu niente! la pallina tra la giumola elettrica la merita la risa la risa la risa la risa Grazie a tutti. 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 Domenica.